Stanno due alberi nella neve, stanco della luce il cielo se ne va e null'altro intorno che non sia malinconia, e spuntano dietro gli alberi scure case. Ora si sente uno discorrere, ora i cani si mettono ad abbaiare, ora nella casa appare la cara lampada rotonda come la luna, ora è spenta come una ferita aperta. Quanto piccolo il vivere qui e quanto grande il niente. Il cielo, stanco della luce, tutto ha dato alla neve. I due alberi, le teste, chinano fra loro. Alla quiete del mondo fanno girotondo le nubi.